Ok, parto col presupposto che sì, sono tanto piccola e della vita ci capisco ben poco. Ma se c'è una cosa che ho provato a mie spese è quanto essa possa essere veloce. In un attimo vola via tutto, passa un giorno, un'estate, un anno, si cresce sempre di più e a parer mio è troppo in fretta. Quindi goditi ogni singolo momento, goditi questi anni che, come ci hanno detto mille volte, purtroppo non torneranno. Divertiti, esci dal tuo guscio anche se so che non è facile. Goditi ogni messaggio, ogni abbraccio, ogni parola. Smettila di tenerti tutto dentro. Butta giù quei muri con cui ami tanto circondarti. Fatti conoscere a rischio anche di rimanerci male. Perché è ovvio, starai male. Ci saranno giorni in cui non avrai voglia di alzarti, ma va bene così. In quei momenti ricordati di tutto ciò per cui vale la pena essere felici. Esci, ridi, ridi tanto, anche senza un motivo. Fregatene di tutto e di tutti. Non portate sulle spalle il peso di ogni cosa, sai che non serve a nulla. Non ascoltare giudizi perché gli altri diranno mille cose su di te, ma non distrarti mai da come sei veramente. Hai bisogno di stare con persone che ti facciano stare bene. Goditi gli amici, quelli che conosci da sempre e quelli che sono diventati essenziali anche se ci sono da poco. Scatta con loro mille foto stupide, fai video quando sono di buon umore, riprendi tutti i momenti felici e se ti va anche quelli tristi, perché servono anche quelli. Non perdere un amico per qualche stupido errore, perdonalo, dimenticati dei suoi sbagli. Non permettere a nessuno di decidere al posto tuo. Sii libera, fai quello che ti senti di fare e a volte dimenticati delle conseguenze. Se ti piace qualcuno, diglielo. Lotta per ciò che desideri nonostante le difficoltà. Anche se tutti contro, tu provaci, tenta e fallisci. Fallirai, delusioni ce ne saranno, non permettergli di abbatterti o di fermarti. Sbaglia e rialzati subito dopo. Liberati delle tue paure e dei tuoi complessi, che come sai sono il tuo limite più grande. Rilassati, distraiti da tutte le tue ansie e smettila di sentirti in dovere di dimostrare costantemente di essere all'altezza. Innamorati e scopri quanto è bello e assurdo essere pazzi di qualcuno. Lasciati andare e lascia che le cose vadano come devono andare, senza preoccupartene troppo. Non trattenere mai una risata, goditi tutti i baci, tutti i sorrisi, anche quelli degli sconosciuti. Smetti di avere paura, paura di conoscere, di incazzarti, di fare pazzie, di dire ciò che pensi. Esprimi tutto ciò che hai nella testa, racconta le tue idee e quando non ti ascoltano, fatti ascoltare. Non aspettare il momento giusto perché non esiste e non accontentarti. Non avere mai rimorso per qualcosa che avresti potuto fare ma che non hai fatto. Scrivi una lista e un po' alla volta realizza ogni tuo piccolo desiderio. Prendi quei treni e quegli aerei, visita quei posti che tanto sogni di vedere. Guarda i tramonti e le albe e smettila di dormire così tanto perché in questo modo ti perdi davvero troppe cose. Fai una smorfia di un bambino e travolgi tutti con la tua allegria. Migliora gli aspetti che non ti piacciono di te, ma non dimenticarti mai di chi eri. Sii più impulsiva, assaggia quelle maledette Pringles di cui hai sentito l'odore mille volte, ma mai il sapore. E fai quella pazzia di buttarti da un aereo col paracadute, che sai pure tu, è il tuo sogno da quando eri piccolina. Goditi le giornate passate al mare, indipendentemente dalla stagione e dalla persona che ti accompagna. Goditi il sole e quella sensazione di gioia che solo il mare ti sa dare. Vai ai più concerti che riesci, ascolta in loop le tue canzoni preferite che ti hanno fatto da sottofondo in ogni periodo della tua vita. Alza il volume al massimo, alzati da qualunque posto dove tu sia seduta. Balla, canta, più forte che puoi, anche se sei stonata, anche se non sei da sola. Non pensare troppo, scegli chi e ciò che ti rende felice. Scegli di essere forte, scegli di avere sempre cura di te stessa e di metterti ogni tanto al primo posto. Stravolgi tutto e soprattutto vivi al meglio, di vita ce n'è solo una, rendila speciale almeno quanto lo sei tu.